Il Boiano incassa la terza sconfitta consecutiva e resta impelagato nelle sabbie mobili della bassa classifica. A passare al Colalillo su un campo ai limiti della praticabilità a causa della pioggia è il venafro degli ex che si impone 4 a 1 e consolida il terzo posto in classifica. Direzione di gara affidata a Matarese della sezione di Termoli. Si presentano subito bene gli ospiti. Al terzo Marraucci scivola, Fruscella recupera palla ma trova sulla sua strada Borreca a chiudere lo specchio. All'ottavo arriva il vantaggio del venafro, corner di Dorta e Panico con la complicità di Borreca realizza lo 0 a 1. La risposta del Boiano arriva 60 secondi più tardi, conclusione debole di Perrella che Roncone para a terra senza problemi. Minuto 18 si vedono ancora e Biancorossi. Mauriello serve Perrella. Sulla conclusione è ben angolata, Roncone si supera ma l'azione viene interrotta per posizioni irregolari dell'attaccante Bifernino. Il venafro torna a spingere. Al ventitresimo De Sanctis dalla distanza chiama la grande risposta Borreca. Palla nella disponibilità di Dorta che va a centimetri dallo 0 a 2. Sull'altro fronte è Mauriello a concludere in diagonale da buona posizione. Roncone manda in angolo. Al quarantesimo Tancini offre a Mauriello che da dentro l'area perisce il cuoio in fondo al sacco. Il direttore di gara tra le proteste locali annulla la marcatura per fuorigioco. Nel finale di frazione si vedono ancora i matesini. Cross lungo di Sabatino, torre di Dallò e Iezza spedisce al lato. Con le immagini di Mirko Palladino siamo alla ripresa. Al primo minuto Fruscella percorre tutto il campo palla al piede. Una volta davanti a Borreca si fa ipnotizzare dal portiere del Boiano. Al dodicesimo è panico a provarci da dentro l'area con un pallonetto che finisce fuori bersaglio. Il Boiano cerca di allentare la pressione. Al ventunesimo tiro di Sabatino deviato da Roncone. Perrella da ottima posizione sperisce al lato il possibile uno a uno. Minuto 24. Fruscella sempre pericoloso palla al piede va in percussione ma trova sulla sua strada Borreca che cala la saracinisca. Cinque giri di lancette più tardi l'ex campo basso ruba palla a Tasillo che lo atterra in area per Matarese e calcio di rigore. Sul dischetto si presenta Panico che spiazza a Borreca. Boiano 0, Venafro 2. La squadra di De Rosa non è paga e cala il Triss al 34esimo con Tom Masone che conclude verso la porta. Borreca sbaglia la presa e la sfera termina in fondo al sacco. Boiano 0, Venafro 3. A questo punto i Bifernini hanno una reazione d'orgoglio. Quarantesimo. Scozzari assiste Borrelli che con un tiro preciso supera Roncone. Boiano 1, Venafro 3. Ad un passo dal novantesimo i Bianconeri calano il poker e Fruscella al termine di una grande azione personale a presentarsi in area e a infilare Borreca. Scorrono così i titoli di coda sul match del Colalillo. Per il Venafro sono tre punti d'oro che cancellano in parte l'amarezza per la finale di Coppa Italia persa domenica scorsa. Il Boiano mastica Amaro e proverà a ripartire dalla trasferta di Nuova Cliternia.